Porca puttana ho perso ancora E martedì se il Barcelona Se non vinco mi so che mi cacciano Ma caccelle che cosa che non abbiamo più un cazzo di soldi Come lo paghiamo il nuovo allenatore Lo paghi tu Meno male che me ne sono andato via appena in tempo Che questi stanno in mezzo alla strada Bel weekend di merda abbiamo pure perso contro il Muregno Guarda Da special one a spiazze one è un attimo Godo weekend della madonna L'inter perde e sono primo in classifica Ma ti ricordo che non sei primo in classifica da solo Caro il mio Gasperini Ho trovato un fenomeno io Svara schi, svara scas Svara come cazzo si chiama il Giorgiano Dopo Piori's on fire Arriva il ballo di Ballot2 Ballo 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 da capogiro Ballo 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 senza respiro Male male lungo muso 3-0 è troppo Abbiamo anche giocato quasi bene Col Mabca vi verco di bisogno da tornare al vecchio stile 1-0 e gioco soporifero Male sì Ha segnato anche il pirletta di Dybala A parte che Andanovic ha una sedia Lo segnavo anche io un gol così Non fatevi ingannare dal 3-0 Dovete generarlo lo stesso Allegra l'anticalcio Rovina la magia più sublime del calcio Cambiate allenatore Da quando ho cambiato allenatore Faccio io la formazione Li sto vincendo tutte Mi consente Aia qui si mette male Altra sconfitta per il maestro Mi sa che il preside mi manda a casa Ciao